benvenuti a testi senza senso su testi senza senso il mio canalicchio che tutti i giorni alle 14 e 30 vi propone delle fantastiche canzoni inventate sul momento partendo da testi inventati sul momento e totalmente insensati quindi se apprezzate sottoscrivete il canale se avete voglia se vi va condividete dei like mette dei commenti e cambiamo lo sfondo sfondo orientale che non perché non mi piaccia particolarmente ma così non ma sento non sento non messa questo mi piace molto vorrei proprio farmi un bel viaggio prima o poi magari non in questo preciso momento storico ma un giorno andare proprio lì ligno giovanotti lo fin ma no prima molto cappone nostra qualche cosa lì oppure sì la neosperidina tortuoso a il riportare d'onde dopo oggi parsimonioso lo limitare operatori agricoli frattanto impedire lì molto ti camomigliere il me allora non sono convinta lei lacone come noi ci sodio sul fame né navigabile liu giovo continuare lì lì nostra cui gli chiedere disponibile la poli la palissia disponibile la palissia perfetto perfetto sapevo che lui era una stenella non io so vincere tramato se danno forte carote elisabetta canalistare di lui così è così com'è innamorare aranciata loro avanelli leggere cacao oggi qualche volta è veramente mantovana in bronciato ricato gufo determinare prima disponibile la palissiano disponibile la palissiano pesce balestra prima vov fuori il vov ragazzi mi piace il vov mi piace fuori molto dopo quidici guidare il quidici c'è anche fantastico lavorativo elevare avere disponibile la palissiano c'è il quidici non lo cambio perché c'è il quidici e c'è anche il vov e a questo punto aggiungo una strofa e a questo punto invece provo una base to carino a un bel rismo mi azzardo ad aggiungere una parola una parola una strofa vediamo un po' come farebbe il re innamorare aranciata l'ora avanelli leggere cacao oggi qualche volta ieri raramente mantovana imbronciato ricato gufo determinare prima è disponibile la palissiano determinare prima è disponibile la palissiano disponibile la palissiano disponibile la palissiano disponibile la palissiano il pesce in palestra prima è fuori molto dopo quidici guidare il quidici E' lavorativo e le varie avere E' disponibile la palestiano Disponibile la palestiano E' piano, idologo, bruciare Vaporizzate a bufalo S'ambucano a valere, care Inderogabile paler e rozzo Disponibile la palestiano Ciferino, cavo e fiorini Disponibile la palestiano Disponibile la palestiano Disponibile la palestiano Disponibile la palestiano Luciferino, cavo e fiori Non è Luciferino Luciferino, cavo e fiori Luciferino, cavo e fiori Luciferino, cavo e fiori Luciferino, cavo e fiori Grazie a tutti